Come vedete il locale è totalmente privo di regole, ma amici, tutto finirà stasera. Ehi, signora sindaco, perché fai tanto la rigida? Provate a sentire il vento del cambiamento, levate le regnatele dalle vostre passere. Abbiamo costruito questa città sul rock and roll! Vero? Sì, è vero! We built this city! Anche il quadro di che non l'ho costituito questa città! We built this city on rock and roll! Build this city! Sognatevi, ci rispondiamo di più! We built this city on rock and roll! Come for money, underneath the bar! Come ride the wrecking ball, in two high guitars! Don't tell if you need us! We're the ship of fools! We're the game for America! Crawling through your schools! We're not gonna take it! Take up this city! We ain't gonna take it! Take up this city! We're not gonna take it! And if we built this city on rock and roll! No! See you! Apply! Bye!